La vita è un'opera di teatro senza prove iniziali. Quindi canta, ridi, balla, piangi e vivi intensamente ogni momento della tua vita prima che calli il sipario e l'opera termini senza applausi. Su, su, sorridi ma non nasconderti più dietro ai tuoi sorrisi. Mostra ciò che sei senza timore. Esistono persone che sognano con il tuo sorriso come me. Vivi, tenta, la vita non è altro che un tentativo. Ama, ama sopra ogni cosa, ama tutto e tutti. Non chiudere gli occhi dinanzi alla sporcizia del mondo, non ignorare la fame. Dimentica la bomba, ma prima fa qualcosa per combatterla, anche se non credi di farcela. cerca, cerca ciò che c'è di buono in tutto e tutti. Non fare dei difetti una ragione di distacco, ma di avvicinamento. Accetta la vita, le persone, fa di loro la tua ragione di vita. Comprendi, comprendi le persone che la pensano diversamente da te. Non riproverarle. Ehi, guarda, guarda le tue spalle quanti amici, quanti ne hai reso felici oggi. Oh, hai ferito qualcuno con il tuo egoismo. Ehi, non correre. Perché tanta fretta? Corri solo dentro di te. Sogna. Ma non nuocere a nessuno e non trasformare in fuga i tuoi sogni. Credi, spera. C'è sempre una via d'uscita. Una stella brillerà sempre. Piangi, lotta, fa quello che ritieni giusto. Ascolta ciò che è dentro di te. Ascolta, ascolta quello che le altre persone hanno da dire. È importante. Sali. Fai degli ostacoli dei gradini per raggiungere i tuoi obiettivi. Non dimenticarti mai di quelli che non sono riusciti a salire la scala della vita. Scopri. Scopri ciò che di buono c'è in te. Fai in modo di essere prima di tutto gentile. Ma anche io ci proverò. Ehi, tu! Adesso vai in pace. Voglio solo dirti che ti adoro semplicemente perché esisti. a salire. Grazie.